Codecuniano e in Sceca Il campo con la maglia 90 De Ketterlern De Ketterlern Hai pazzo il gol Capri Lugano D'acqua E dove la trovo? Non so neanche chi l'abbia prodotto Chi è arrivato De Ketterlern davanti c'ha la bocca con la lingua di fuori come quella dell'alistenza si l'ho vista eccolo, tocca il primo pallone oh Dio caro ti ammaceva il primo gol no Dio caro